va bene, non dirmelo. Lasciami indovinare. Ho dato un ripugnante spettacolo di me stesso, esatto? Esatto. E tutto quello che ha detto lui è vero, esatto? Stai per dirmi questo? No, lo stai facendo tu per me. Bene. Ti sbagli, April. È vero. Perché mi sbaglio? Ma perché quello è un demente del cazzo. E lo sai qual è il significato di demenza? No, tu? Io sì. È l'incapacità di relazionarsi ad un altro essere umano, l'incapacità di amare. April. Oddio, Frank. Sei un oratore meraviglioso. Se il nero potesse diventare bianco a parole, tu saresti il più adatto a farlo. Cioè, quindi io sono pazza? Perché non ti amo, giusto? E questo è il punto! No, sbagliato! Tu non sei pazza! Tu mi ami! Questo è il punto! Ma io non ti amo. Io ti detesto. Tu sei soltanto un ragazzino che mi ha fatto ridere una volta a una festa. E adesso la tua vista mi repelle. Perciò se tu ti avvicini, se mi tocchi soltanto con un dito, io giuro che caccerò un urlo. E adesso la sento. Ma vaffanculo, va! Ma vaffanculo te e tutte le tue stronzate! Che cosa vuoi fare? Vuoi picchiarmi per dimostrarmi quanto mi ami? Ma guarda, non ne vale neanche la pena. Non ne vale neanche la pena lo sforzo che ci vorrebbe per dartele. Neanche la polvere da sporo che ci vorrebbe per farti saltare in aria. Sei soltanto un vuoto cuccio schifoso di donna. Ecco cosa sei. Insomma, ma che cazzo ci fai in casa mia se non mi ami, eh? Perché sei sposata con me? Perché hai nella pancia mio figlio? Perché non te ne sei liberata quando ne avevi l'occasione? La vuoi una notizia? Avrei tanto voluto che tu lo avessi fatto.